Che prima o poi arriverà Ascoltami c'è un nostro amico Che la vende uguale Nuova, quante ore ha su? Vai, vai, vai Cosa avrà su? 10 ore Minchia nuova 10, 10, 10 Vai 30 Prendila Prendila Se c'è su quelle ore lì Prendila Ma è un RR Che figa Che figa Che prezzo lì 2.000 e? Ha comprato a 1 17 Ha fatto il giro del parcheggio Cosa si può? No, che figa La prese così La vai accanto va oggi No, oggi non c'è Oggi sei C'è la moglie di Zampini Quando gliela ha dato Tutta spaventata Oggi mi han girato Oggi Ti ho potuto strafaccare oggi Prova a fare a zero questa No, è che io sono Tutto indolenzito Dall'altro giro Figaro Non penso che non andavo più così tanto Quello Di là Non ce la fai Fale con i bagliati Mi schiacci questo Oh oh La riga del gatto silvestro Mi fa sua C'è già il cifone Che fa quei lavori lì Il gargamella Ma che questo lo fa davvero dopo Non è mica normale Vedi? Non è normale Si sposta tutto Perché guarda che Guarda che ti passa sopra Questo fa bene però Questo fa come Come faceva Il canobio una volta Faceva così Lasciavi lì la moto E mi passava di sopra la moto Quindi occhio Se parte il zambino Fa due No no Io oggi Ho già dato abbastanza Basta Oggi andavi come uno stiluro E a fare le zonette Si A fare sti rocchi Allora Adesso che ho messo gli effetti Non le fai Che cazzo Dai Prima eri in te con la testa Ero più stimolato Si si ho visto Ho visto che sei passato Molto vicino Ma che c'è già il gargamella Eh Le sedue Oh Con me ti apriamo un po' sempre Si ho idea anch'io Fammi drippare Che sennò la brucio Farà mica freddo Figuro appena sono arrivato Stamattina Porca trada Voi siete scemi Veramente C'evo un freddo cacchio E quello Io ho detto Cazzo vai che bello Meno mai si scalda un po' Crispa Vai spalpiati Sei freddo Oh Vai là E là il prosecco Oggi proprio Oggi proprio zero Sarebbe bello Il prosecco è pronto Sarebbe bello Per non andare Adesso la moto Si è buttato Oh E sempre Colpa sua E che cazzo Non t'ho visto Pirlone Vai a rifare Toglile le moto Di lì Tirale via L'ha fatto L'ha fatto No Ha fatto il troppo Chi? No Sì ma quando dopo Lui fa le cazzate Occhio Chi salta Che cazzo c'è La cimini Guarda che cazzo La cimini Guarda che cazzo L'ha fatto eh Cavallo Minchia Spapi Ti sottovalutavo eh Questa è quella piccola E la partita Ho anche finito le batterie Hai capito 309 euro Mi ha costato stamattina Mortacci Vosti Oh Ma io rido Per la faccia Non per quello Che fai Dopo ti tiro fuori Quella più grossa Dai su Dai Cazzarone Domenica Infatti gli ha detto Bravo ste Bella mossa Viene una foto Della madonna Cazzo C'ho la faccia Che mi sono creato In mano Si aggrega Si diverte Il problema Sai cos'è Che star con loro Incominciamo a fare Le stesse cose Che fanno anche loro E non va bene Cazzo Minchia Spampi oggi Veramente Non sei tu C'è una marmita Che ti romba Hai fatto un caffè pesante Lui si deve scaldare Spampi Se lo metti a freddo Non va un cazzo È partito timido Lui si deve scaldare Eh no Quando vai a fare i giri lontani Se lo fai partire su Si incazza Non fa più un cazzo Se si scalda Figaro dopo va con una lippa Dopo guida giusto Pulito Qua le cose bene Non vuole andare al fiume oggi Non c'è verso Ma che vai Allora è ben detto Non dovevi fare il coso Dai che è bianca Nei video viene bene Perché riflette Sei seccati Vieni bene Lampi Costa di più 600 e vieni su meglio Mie 300 È vero Dai dai provare Provare Lo sapevo io Lo sapevo io Con lui devi avere testimoni Mi costa 600 Se non c'è testimoni Non hai pagato Mi costa 600 stavolta Basta Quando quello no Questo si Ma che ce l'abbiamo già Il replay di giù da sotto Lascia stare Lui usa troppo alta Lui usa troppo alta Già Sono esagerati Come mi sembri alto oggi No grazie Quello non ci tengo Spengo Paolo Spengo Non mettere il pubblico Le vergogne